molti dei protagonisti del pallone si sono dati appuntamento in costa smeralda basta è vero che c'è stato un ritorno di fiamma tra te e bobo lo possiamo confermare basta cercatissimi calciatori nuove icone da sognare per stelle e stelline basta non poteva mancare una delle coppie più famose di quest'estate grazie